piangendo per non metterla, me l'hanno fatta mettere a forte. Però adesso è il momento di iniziare, è il momento di andare avanti e di partire alla grande, perché Ardara è un paese, magari non è un paese così grande, ma quanto siamo talentuosi in paese. Un applauso a noi ardaresi, che ci sentono fino a Mores, che sono Chilivani, a cambio a Chilivani. E infatti invito sul palco adesso Tommaso dello studio dance di Ploaghe. Tommaso, c'è posta per te. Ah, ciao. Ciao, buonasera a tutti. Ciao, ciao. Ah, mi lasciate così da solo? Aspetta. No! Ciao, piacere Tommaso. Parlaci di te. Allora, buonasera a tutti. Vai, Barbara. Voi fate che noi ci presentiamo. Allora, per chi non mi conoscesse, io sono l'insegnante di danza della scuola di ballo Dance Studio Ploaghe, sono nel paese qua a fianco, circa. Ed è un grande piacere essere qua stasera perché nella mia scuola di danza ci sono tantissime ragazze, tantissime bimbe qua di Ardara, che devo dire che nell'arco del tempo hanno portato Ardara, il nome di Ardara bello alto in giro per il mondo, perché alcune di loro hanno partecipato a competizioni internazionali vincendo dei titoli importanti anche in Grecia ad Atene. Alcuni di loro mi seguiranno sicuramente quest'anno anche ai campionati del mondo, abbiamo delle competizioni internazionali che ci attendono, insomma, diciamo che... Quando venite in Lettonia? Beh, se ci invitate assolutamente verremo presto. Oggi si esibiranno? Oggi si esibiranno assolutamente, dalle più piccole alla fascia d'età intermedia fino alle più grandi. Abbiamo un piccolo assaggio, però io vorrei dire una cosa. Io stasera mi sono innamorato di questo posto e quindi vorrei farvi una promessa. Mi piacerebbe veramente tanto poter organizzare un gran bello spettacolo con tutto il corpo di ballo l'anno prossimo qua. Quindi perfetto. Io vado. Ok, allora. Ah, ok, aspettiamo che giustamente venga via il red carpet. Ed iniziamo con presentarvi le più piccole, le mascotte della scuola. Le chiamiamo in pista, ve le presentiamo una per una. Lei è Marta. un grande applauso per Marta. Elena. Bravissima anche Elena. Alice. Eccole qua. Allora prendono posizione, ci presentano la loro coreografia di solo freestyle con la quale durante le competizioni regionali di quest'anno mi hanno stupito perché hanno vinto tantissimi premi, ma adesso ce le godiamo tutti insieme. Per voi solo freestyle, musica. Se acabó la cuarentena, el cuerpo lo sabe y la calle está llena. Se acabó la cuarentena, el cuerpo lo pide, la calle está llena. Por eso mi cuerpo pide calle hasta mañana, calle hasta mañana, calle hasta mañana, calle, calle, calle hasta mañana, calle hasta mañana, calle hasta mañana, calle, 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 hasta mañana, calle. Hasta mañana calle, el cuerpo lo pide porque duré mucho trancado en mi casa. Yo te empeño pa' comprar bebida y pa' amanecer por ahí con una mala. Si tú tienes eso, caíme atrás que el after party allá en Punta Cana con pile de popi. Hasta mañana volviendo pilita con la mente mala. Y es que calle hasta mañana, calle hasta mañana, calle hasta mañana, calle, calle, calle hasta mañana, calle hasta mañana, calle hasta mañana, calle, calle. Oh, la cuarentena, el cuerpo lo sabe y la calle está llena. Se acabó la cuarentena.
Yo me voy pa' la calle, dale, tírame un selfie. Echa gasolina y trum, trum. Prende máquina que nos fuimos. La cuarentena se acabó y le metimos. Bravissime, complimenti, grazie mille. E adesso andiamo avanti con il nostro spettacolo. Vi presento le allieve più grandi della scuola. In realtà io le conosco da quando erano più piccine, sono cresciute con me, sono Ilenia ed Ilaria, che si apprestano a concludere una grande carriera agonistica quest'anno, perché pensate che loro al momento sono le prime classificate della IDO Ranking, che è la classifica dell'International Dance Organization, e sono pronte per disputare l'ultima competizione, che insomma speriamo che come le altre vada bene, che le possa incoronare come le vincitrici del concorso internazionale. Questa sera ci presentano un mix di danze latinoamericane, signore e signori, Ilaria ed Ilenia. So they keep on turning them from skinny down, down. They're gonna keep on turning them from skinny down, down, down. And so they keep on turning them from skinny down, down. They're gonna keep on turning them from skinny down, down, down. Bravissime! Bravissime e bellissime. Grazie mille. Adesso andiamo avanti con il nostro spettacolo. Il prossimo ballo ce lo presentano Matilda e Valentina. Per loro devo assolutamente spendere due parole doverose, perché hanno fatto con me una crescita enorme. Sono arrivate da me l'anno prima del Covid. Erano due bambine piccole, molto timide, però con una grande forza di volontà. Ci siamo messi sotto, abbiamo lavorato, hanno partecipato al loro primo campionato italiano, mi hanno stupito perché subito insomma sono salite sul podio, e quest'anno hanno vinto una prestigiosissima competizione internazionale dove eravamo ad Atene, il Mediterranean Cup dell'International Dance Organization, e stasera sono qua e ci presentano una bellissima e romanticissima rumba. Break through.
bravissime, un grande applauso anche per loro. Prima di lasciarvi all'ultimissimo pezzo vi ricordo ovviamente che la scuola di danza Dance Studio Ploaghe si trova a Ploaghe di fronte ai campi sportivi. Dal 5 di settembre riapriremo i nostri corsi per bambini, ragazzi e adulti, anche per la parte del fitness, quindi insomma potete consultare il sito Instagram della scuola, appunto Dance Studio Ploaghe. Io vi aspetto, insomma, così saremo anche più pronti per lo spettacolo dell'anno prossimo. Concludiamo la nostra esibizione con questo bellissimo trio che vi balla una coreografia meravigliosa che ha tutto il sapore dell'estate. Accogliamole con un grande applauso. Prego. Musica. Bravissime, grazie mille. Io direi che possiamo andare tutti insieme a fare il nostro saluto e un ringraziamento. Grazie di cuore a Barbara per averci invitato. Roberto, buonasera. No, gli applausi di Ardara voglio sentire, però quelli belli, siete bravissime. Io sembro di quei, sai, siccome da Ardara vado e vengo, no? Molti non li quindi è un fizzeghiesese, capito? Però per assomiglianza, la figlia di Andreana, subito, cioè. Ascolti, volevo chiedere una cosa, dove si trova Studio Dance a Ploaghe? A che altezza a Ploaghe? Perché io come punto di riferimento ho la panetteria Mocci a Ploaghe. A fianco alla panetteria Mocci e campi sportivi. Insomma, mangi e poi bruci calorie. Esatto. A furia del cia cia cia. Tommaso, abbiamo una piccola sorpresa per te. Sorpresa? Dov'è la sorpresa? Ah. Così piccola che non me ne ero accorto neanche io. Grazie ancora, grazie per valorizzare i talenti di Ardara. Un applauso! Che bella, coordinate anche nello scendere dal palco, bravissime.